È arrivato, così in fretta che non ho più fiato, per un anno che è volato senza farmi respirare, senza un attimo di tregua per guardare un poco indietro, tanti cruci, certi affanni un po' pesanti, molte gioie, proprio tante, e non so se sono tutte meritate. Il Natale che vorrei. Qualche dubbio mi rimane nel guardare questo mondo storto e crudo, costellato di regali che non saranno mai donati, di cene tristi, dove il pane sarà l'unico invitato. Il Natale che vorrei è solo nei miei sogni, nei capricci di un bambino, nelle lacrime di gioia di una donna innamorata, nei sorrisi incoraggianti di mamma e papà. Il Natale che vorrei, forse non sarà mai mio, ma da sempre non mi stanco di sognare che, nascosto nella luce della fulgida cometa, un bel giorno potrò viverlo davvero. Il Natale che vorrei.